La Bufiglia La Bufiglia Chi si fa a che fare? La Bufiglia Vai Si dai che la lui la Bufiglia La Bufiglia La Bufiglia è sufficiente La Bufiglia Ok La Bufiglia Oh La Bufiglia La Bufiglia Grazie. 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 Oh, solo scorrente qua, se ci lasciassero questo avanti in dito... Ce l'hanno lasciato, questo non è fatto, è fatto di lì, eh. Questo non è dentro. Non farmi dire queste cose poi in camera, dai figaro. Qual è che vuoi buttare giù? E' solo pulire un po' lì. No, quella merda è qui, cazzo. Ma come si è scavato ancora, figaro? O lo riempiamo, ci facciamo pulire, però questo, se almeno lo spostavamo in giù, cazzo. No, fai così, mettiamolo qua, se riusciamo. Se riusciamo, aspetta, aspetta. Non ce la facciamo. Tirati via quelli. Semi, vieni qua a scavare questi. Porto, pensiamo ad andare giù di qua. Ehi, sì, di lì fra un po', ma non adesso, figaro. Se non hai paura, vai giù. Adesso vai giù, lì ti si fanno infuzzata, non penso che... Esatto. No, perché c'è la sabbia più che altro. Quello va tirato via. Quali? Quei due lì è quello. Almeno li buttiamo giù, basta. Questo, almeno si viene da spostare almeno questo. Qua li riempiamo un po', cazzo. Figaro. Cazzo, mi sono preso un ramo in mezzo, da fermo. Pam! Sul musone, cazzo. C'erano un ramo in giù. Prima. Eh? Sì. Uno. Aspetta. Uno, due, tre. Già, è un'altra roba, cazzo. Figaro. Vabbè, che qua, se no, questa rete qua ti prende sempre dentro. E questo... Ma poi c'è... Minchia, questa è nuova però, lo cazzo è di là. Ti butti la giù nel fossato. Eh, anche questo qua, vada che... Chiaramente non lo muovi nienti a piangere.